Il voto alla Madonna di Grottaferrata O Madre di Dio, che tra i tuoi gloriosi titoli ti sei confiaciuta anche di quello a noi tanto caro di Santa Maria di Grottaferrata noi ci rivolgiamo a te, quale padrona di questa città Grottaferrata è sorta infatti intorno a questo tuo santuario qui edificato per tuo ordine dai nostri santi padri Nilo e Bartolomeo Attraverso i secoli, mentre questa città cresceva e non sperava mai è venuta meno la tua speciale protezione su di essa in mezzo a pericoli ed avversità di ogni genere riconoscenti ti ringraziamo della tua protezione in particolare di aver preservato noi e la nostra città dalle rovine dell'ultima guerra Con l'arco pubblico e solenne noi rivolgiamo e continuiamo oggi il voto fatto del tuo febbraio 1944 Di venire giocare annualmente in questo giorno al tuo santuario di ringraziarti con tutto il cuore Continua a raggiungere, oh Maria, per perdarsi su di nuovo, sulla nostra famiglia, sulla nostra amministrazione, sulla nostra verità, sulla nostra terra Assisti i nostri malati, i nostri anziani, i nostri bambini Illumina e guida i nostri giorni Oggi intanto soggetti all'avventazione del paterismo e della corruzione Oh Maria, siamo tutti i tuoi figli Riguardoci dunque con oltre materno e continuo a venerci È vero che la nostra fede si è molto attivita e che le nostre infedeltà sono tante Ma tu sei sempre la nostra madre, madre della misericordia e delle grazie Da parte nostra ci proponiamo di mostrarci, veri e tuoi figli, una vita per fedele e gambero Più per effetti con i principi cristiani che forziano Accogli, oh Madre nostra, la rinnovazione delle nostre promesse E concedi a noi, ai nostri figli, ai nostri posti, forza e costanza per essere sempre fedele Al tuo figlio vino, Gesù Cristo, nostro Dio Al cui si deve l'onore e la gloria nei secoli e nei secoli Grazie